Bene che noi chiariamo un aspetto per evitare equivoci. Noi siamo assolutamente per lo sviluppo di fonti di energia rinnovabile, ma non a tutti i costi. Ci sono delle condizioni importanti che devono essere rispettate. Certo, evidentemente da quel che sta succedendo la Regione Sardegna non la pensa come noi. Evidentemente stanno cercando di agevolare qualche impianto speculativo. Noi siamo contro le speculazioni nel settore delle fonti di energia rinnovabile. Che cosa succede? Succede che la Regione Sardegna, con due paroline, modificando una norma, un emendamento presentato ancora non sappiamo da chi, ma lo scopriremo, è riuscita a, da un lato, rinunciare alla propria specialità a favore dello Stato, incredibile ma vero, dall'altro a scippare di sana pianta i comuni e le comunità locali delle proprie prerogative di scelta e di sviluppo del territorio, di programmazione territoriale. Cioè, cosa succede? Succede che d'ora in poi, quando ci sarà una domanda di una multinazionale per costruire, per realizzare un grosso impianto di fonti di energia rinnovabile, qualunque esso sia, non sarà più la comunità locale a doversi esprimere, non sarà più il comune a dover approvare la variante urbanistica, ma sarà la Regione Sardegna con un proprio rappresentante in seno di conferenza di servizi. Tutto qui. Hanno scippato in un attimo le prerogative e le competenze e i diritti delle comunità locali. L'appello che rivolgiamo è certamente ai cittadini, nella propria rappresentanza sociale, economica, eccetera, istituzionale, ma l'appello più importante ai comuni. Abbiamo predisposto una delibera, una bozza di delibera, e noi vi chiediamo di approvare questa delibera in Consiglio Comunale, di mandarla alla Regione Sardegna. Bisogna alzare la testa, bisogna alzare la voce.